La depressione presente sul Tirreno si va spostando verso l'Africa, mentre sull'Europa e sull'Italia del Nord si va estendendo un promontore anticicolico che manterrà tempo bello e stabile sulla nostra regione. Sabato prevediamo infatti bel tempo con cielo sereno su tutta la regione, al mattino forse ancora un po' di borino sulla costa e poi venti di brezza. Temperature massime attorno ai 23-24 gradi in pianura, attorno ai 20-22 sulla costa, minimi invece attorno agli 8-10 gradi in pianura. Domenica ancora bel tempo con cielo prevalentemente sereno, nel pomeriggio sarà possibile forse il passaggio di qualche velatura in quota, mentre durante le ore notturne sulla bassa saranno possibili delle nebbie che poi sollevandosi potrebbero dar luogo a qualche locale nuvolosità. Le temperature massime potrebbero calare di un paio di gradi. Lunedì potrebbe esserci un progressivo aumento della nuvolosità e poi da martedì un peggioramento del tempo e anche una diminuzione delle temperature. Dallo Salvatore Meteorologico dell'ARPA, Livio Stefanotto.